ha segnato per la nostra città, ha segnato per i nostri colori, ha segnato per il pubblico di ordina è scontato, è parese, segna la pace, portoghese ha segnato il novelo 11, Manuel Loto, per il solito, in erro MEDROR, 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 MEDROR Very a good start because, I mean, not that Poi ti lascio vedere la partita, mi parlava di te tanto, ero ipotamico il nome eh. Ci guardi. Ci guardi.